Si è spento ieri nella città di Bologna il professor Angelo Scifo, che fu già 3 volte sindaco della nostra città. Lascia la moglie Rosaura, i 5 figli e tanti nipotini. Il professore Scifo aveva l'età di 80 anni. È stata nella nostra città, ma non solo, un uomo politico di elevato spessore nel panorama regionale. Angelo Scifo, avvocato e docente universitario presso la Facoltà di Economia e Commercio all'Università di Palermo, ha per oltre 30 anni, nel periodo fino agli anni 90, animato la politica regionale. Le condoglianze della nostra redazione, degli editori, alla famiglia Scifo, alla moglie Rosaura, ai figli Ombretta, Rada, Salvatore, Enrico e Cristina e al collega Franco Castaldo per la perdita del professore Scifo. Testimonianza e vicinanza alla famiglia e al collega Castaldo è stata anche fatta dai colleghi giornalisti della nostra provincia. Anche sui social la notizia è stata presa con dolore e molte sono state le testimonianze di amici e di gente che lo stimava e apprezzava come una persona affettuosa, generosa, intelligente e acuta. Tante le testimonianze che stanno arrivando anche nel mondo della politica, tra i primi quella del sindaco di Agrigento Francesco Miccichè, che dichiara: apprendo a tarda sera con grande dispiacere della morte del professore Angelo Scifo. Con lui se ne va una parte importante della storia politica della città, appartenente a una famiglia molto in vista. Suo fratello Gaetano, imprenditore edile, attuale proprietario di un albergo a San Leone, è stato avvocato, docente, universitario, per 3 volte sindaco della città. Ha animato la vita politica della città per quasi un trentennio fino al 90, quando per seguire la moglie decise di lavorare ad Agrigento per trasferirsi a Bologna, ma ogni tanto rientrava e non era difficile incontrarlo in città, sempre con il sorriso sulle labbra e il suo carattere gioviale e rispettoso. Ai suoi familiari, afferma il sindaco, porgo le più sentite condoglianze a nome mio, ma aggiunge di tutta la città, per quello che gli ha dato e per quello che ha rappresentato. Anche l'ex presidente della regione Totò Cuffaro afferma come le persone che amiamo non ci lasciano mai e restano con noi per sempre. Angelo è andato al cielo e da lassù continuerà a proteggervi e volervi bene. Vi sono vicino col cuore, con lo spirito e con la preghiera. Tra i messaggi anche quello dell'ex sindaco di Agrigento Lillo Sodano, che dice: è morto uno tra i sindaci più bravi e capaci. Angelo Scifo è stato un uomo politico raffinato e lungimirante. Lo ricordo da assessore all'ecologia nella sua giunta di grande respiro, che non si fermava mai. Si deve a lui il piano di fabbricazione redatto dal professore Ghio, afferma Sodano. Alla famiglia e al fratello Gaetano le più sentite condoglianze. Interviene anche Calogero Mannino, ex ministro e senatore, affermando come con molta tristezza mi giunge la notizia della scomparsa di Angelo Scifo. La sua attività professionale di insegnante, profondamente innamorato di questa che riteneva missione in continuità con l'esempio sempre memorabile della madre, rimane viva nella vita e nella memoria di tanti giovani che furono alunni, ed è la più autentica testimonianza delle sue qualità umane, prima che didattiche, della sua forte preparazione e del dono che seppe sempre fare, dell'insegnamento come testimonianza socratica, dote che manifestò anche nella sua esperienza politica sin dai primi anni della gioventù, quando con altri giovani del tempo, attraverso un confronto serrato e un'impegnata lettura dei libri che in quel tempo rappresentavano il punto più avanzato della riflessione filosofica e politica, Mannino conclude affermando come oggi non mi rimane che unirmi alla sua famiglia per piangerlo e per esprimere tutto il mio sentimento di rimpianto e di tristezza. Il Signore Dio nostro Padre lo avrà accolto nella gloria degli angeli.